Occhio a destra Ok, occhio a destra Occhio a destra Occhio a destra, mica ti viene addosso vecchio Controlla Stai fermo qua, stai fermo qua Tu labbero, sono labbero Stai fermo qua, fermo qua Stai fermo qua Tu fallo tu E poi vieni qua Il team davanti però Ok, non ti preoccupi No, sono morto Cinta, cinta, cinta Stalo cagliando? Sì, sì, sì Sapevo che non dovevo fallo Ah, 200 e 0 da uno solo, certo Grande Grandissimo Devi andare sotto il palazzo Non puoi andare via, sennò ti ammazzano No, vabbè, ma non è possibile comunque Sanno tutti a mira god Doviamo correre Ok, ok Ok, ok Ok, ok Ok, ok Ok, ok Ci stanno guardando, ci stanno guardando, frate È ovvio vecchio, sanno dove siamo Riusciamo ad andare avanti fuori zona, tipo la Eh sì Vabbè, andiamo, andiamo Se ci sentono questi disegni, sono morti, eh Corri vecchio Ti prego, ti prego, ti prego No, non sei morto No, non sei morto, non sei morto Ti può stressare? Sì, può essere, però sono a 192 metri Dici che arrivano? No Probabilmente sì, prova Faccio subito il succo, poi andiamo avanti Usa la spalla avanti, subito Non stare fermo, vecchio Non dobbiamo stare fermi, sennò siamo morti Vabbè, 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 vabbè Vabbè, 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 vabbè Tieni, tieni, tieni Perché tu vai, ruota, rotto ruota Vado fuori sinistro, vabbè Ti seguo? No, niente, sono morto, sono morto di città Sono morto di città Sono morto di città Sono fermi qua, ti stanno guardando, sono fermi Ti stiamo guardando, se li fanno guardando Non ruotano, non ruotano Stanno ruotando Ok, ora ruotano Vabbè, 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 vabbè Stiamo un attimo fuori il zone Tanto togliere solo due Stiamo un attimo fuori il zone No, no, armi in mano Armi in mano Il suco ce lo tiriamo a metà strada Allora, non ora Seguimi, seguimi qua Andiamo con la spada Perfletta Tu sei? Si, si è ucciso? Si, da sopra ci guardano, magari Zucco no? No, no, ancora no Ancora no Ho le bolle in mano Vabbè, le bolle in mano Occhio a destra anche C'è un team fuori zona a destra No, no, tira No, no Sì Mi spara o no? Chill, chill, chill Posso arrestare? Si, si è eccito Ah, questa è brutta E allora dobbiamo cambiare direzione No, dobbiamo andare avanti Hanno messo una boda Hanno messo una boda Fate il succo Si, vai Vabbè, che andiamo la sopra Si, l'unica c'è qui C'è uno? Andiamo, andiamo, andiamo Merda, sono in mezzo a due team Tiro la bolla Tira Lasera qua 130 140 Ok, ok Morto, morto Hai mister, il cheater vecchio Lo chiediamo È fuori zona qua Sì, sì Morto Nice Succa e tutto Succa e tutto Ok Un succo per te, tieni, tieni Dammi il succo, dammi il succo Aspetta, scendo, scendo Un altro team qua Frate, sono morto, sono morto, sono morto Non ti devi far cagliare da questi, vecchio Eh, sto cercando Maybe sanno che sei solo Sti vecchi ti si lanceranno Ma da dove è arrivato, vecchio, sto team Non lo so, non lo so Eeeh Magari Vattene, vattene, vattene Sopra il coso di metallo, maybe Devi stare fuori zona, hai la pizza tanto, vecchio Prendi un botto di top, te lo giuro Mi mimetizzo, mi mimetizzo con la pietra Te lo giuro, stai qua, prendi la pizza Ti fai un botto, ma un botto di top Maybe dovevi venire subito giù, comunque Io avevo messo la pose sotto Lo so, vecchio, stavo ruotando Cioè Sì, vecchio, non ti muovere da qua Cioè, cosa pensi? Sono qui sopra, vecchio Lo so, lo so Non puoi fare nulla Ti vede, forse ti vede Sì, ti vedo, non mi sa Preparati a usare Vai nel coso grigio fuori zona, eh Fitto, vecchio Hai le splash dietro? Fanno pure le splash, sincero Ma è che devi farle il off qua, non mi interessa Hai il 50? Noo Che da? Il off qua, il off qua Ma vabbè, intanto tutti stanno morendo Vabbè Stai c'è, stai c'è Sono tutti qua, vecchio Stiamo fuori zona, ok? C'hai misa Ok, c'hai misa, forse C'ho un knock, c'ho un knock Maybe, maybe a bolle, bro Due knock, due knock Maybe a no bolle Vendo una pizza Vendo una pizza qua Vendo una pizza, vendo una pizza qua Vendo una pizza, vendo una pizza E lui, fai dove c'è Aspetta Tirala, tirala Mangiamo, mangiamo Vediamo un attimo dove è la zona Quanto fa che vuoi... Ha grosso Un pochino a mangiare Mangia l'ultimo, andiamo Ah, vedo se c'ho un bolle Eh, dobbiamo andare, vedo Sì, non ci c'ho un bolle Vieni qua sotto Non sono nel buco, non sono nel buco No, no, no Ok, una merda No, no, intanto nel buco, fidati Ok, ok Ok, vieni Adesso, vieni Bolle Sopra c'è niente, eh Sopra c'è niente Sopra c'è niente Spento? Ho morto, esci via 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 Ho due bolle, vai fuori zona Vai fuori zona Ti porto sei splash e sei bolle Sopra i zona, sono fai zona Splash e bolle sul mio look Te le sto portando Te lo droppate qua frate Ok, arrivo Stai fuori zona possibile C'è un altro splash la pesa Vai a vedere Stai prendendo un botto il corpo Bravissimo Vai piano Vai vai Stai un po' qua Tira la bolla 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 Perfetto Perfetto Fatti anche lo skill Maybe Guarda dentro Del buco se c'è un altro splash Ha senso? Guarda si si No niente Ok Ho sickness Non posso Vai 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 Hai una bolla eh Usala Splash a tu fu Bravissimo Top set Puoi andare sotto Sotto noni lì vecchio E ti metti tipo qua sotto Maybe No No aspetta Non so se ha senso Capito Eh aspetta Ti dice la bolla Ti sparano eh Vecchio vai Di andare là sotto C'è un buco qua destra C'è un buco qua destra Per favore Non potrei fare niente Stai prendendo la cassa a un chilometro Posso farti due a quello A destra Anzi no L'hanno arcato Frendiamoli la sua posizione Frendiamoli la sua posizione Sì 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 vai Mi ha volato Eh no? Sì sì anche io E che li scopiamo questi Li scopiamo ora Finisce Sì sì guarda Perfetto Stai fai tanto Perché stanno tutti fai tanto Lì Quanto è che il due? Dov'è questo team dietro? Eh due mesi dietro qua Ok Eccolo li vedo Ti trovo la bolla Tira la bolla Tira la Tira la Prova i rest Prova i rest Ah Cicci Fortissimo Nice Secondo me puoi provare Ma fuori zona Quanto sta togliendo due? Aspetti che arriva la zona E poi vai in rest E io prendo questo Ok Full pizza Poi succo Puoi anche sparare la gente Che tipo si sta cagliando eh Quindi R in mano per te Dove dà la pizza comunque? 25 ti do Vai con calma Ok buono buono Vecchio andrei No no Ah se vuoi vai Se vuoi vai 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 Ora non posso Eh ormai no Ormai no Stai qua Stai qua Ti vengono ancora un botto di punti Può ancora l'affare Per te Dietro sta col Ah cazzo C'è dentro Quasi in mezzo a tutti eh A destra A destra Da sopra Attento eh Ti guarda Ti guarda Ti guarda Qua c'è un team Qua c'è un team Vai fuori zona Se no vai fuori zona Ah no C'è lo solo Troppo a cagliare Quello è un solo Solido Ai boy Ai boy